E la decisione, dopo tanti anni di resistenza, di preparare finalmente un bilancio consolidato, è certo un altro segnale che il gruppo milanese si rende conto perfettamente delle esigenze del capitalismo internazionale. Va in questa direzione anche la decisione di unire gli interessi relativi ai pneumatici del gruppo e di formare la Pirelli Tire Holding, quotata ad Amsterdam. La Pirelli, insomma, è un buon esempio di come le aziende italiane, anche quelle di vecchio stampo, possano modernizzarsi, non solo sul piano industriale, ma anche sul versante del capitalismo di mercato. Certo, la Pirelli dell'89 non è diventata una public company alla Wall Street, ma sotto alcuni aspetti si distingue da altri gruppi della vecchia guardia. Per quanto riguarda le aziende medie, queste si possono dividere in due categorie: quelle indipendenti che vanno avanti senza fare parte della spartizione industriale e finanziaria dei grossi oligopolisti, o meglio, senza fare il gioco di chi vuole controfirmare una nuova Yalta nel settore privato italiano, e quelle che sono semplici alleati o vassalli di secondo grado, appagati di prestare i loro nomi o le loro aziende ai soliti giochini. Ciò non vuole dire sottovalutare l'importanza di un indipendente come Benetton, che è cresciuto in poco meno di 25 anni da 0 a 1500 miliardi di fatturato. La storia della Benetton meriterebbe un capitolo a sé, ma questo libro non ha lo scopo di fare un resoconto di ogni azienda italiana. Non vuol dire neanche mettere in dubbio i talenti di un Marzotto, di un Merloni, di un Daniele, di un Barilla, di un CFT, Gruppo Finanziario Tessera, o di altri bravi specialisti nel loro settore. Al tempo stesso bisognerebbe chiedersi come sarebbero andate le cose per altri, spesso della seconda o terza generazione, in campi come il design automobilistico o il cemento, se non avessero avuto l'appoggio e la protezione di grandi gruppi del salotto buono, cui serve l'esistenza di soci minori. Non è necessario fare nomi, è sufficiente osservare che a differenza dei Benetton o dei Merloni, c'è una mezza dozzina di gruppi medi che in realtà fungono da cuscinetto per il salotto buono, e i cui rappresentanti vengono nominati presidenti e membri di consigli, di amministrazione, di società quotate e di associazioni soprattutto per questo. E fanno parte dello status quo, stanno buoni, non creano problemi. E così si vive in un paese tranquillo, dove la gente lavora molto e vive bene, dove si guadagna e si risparmia abbastanza, dove si va spesso al mare e in montagna. Chi guarda la situazione nel suo complesso sa che le cose devono cambiare e stanno cambiando, ma non tutti vogliono cambiare perché avrebbero troppo da perdere. Gli oligopolisti, per esempio. In questa situazione di oligopolio che sta trasformandosi in un sistema più aperto, pluralistico, ce la farà il capitalismo italiano a confrontarsi con il resto dell'Europa degli anni 90? Prima di rispondere a questo interrogativo dobbiamo prendere atto dell'esistenza di altre due realtà che fanno parte del sistema e della struttura del capitalismo italiano: la piccola impresa e l'impresa di Stato. E per avere un quadro completo bisogna conoscere la natura degli intrecci fra le tre realtà del sistema italiano e i loro rapporti con il sistema bancario, la borsa dei titoli, il potere politico e i mass media. È un quadro complesso quello italiano, un vero mosaico di interessi. In poche altre parti del mondo economico avanzato vi sono intrecci così tortuosi come nell'industria statale, i grandi gruppi come IRI ed ENI,
Qui sorgono grossi rischi di una nuova ondata di ingerenza politica, la cosa peggiore che potrebbe accadere in questa vigilia degli anni 90. Forse sta finendo, in modo anacronistico, un periodo di gestione illuminata dell'industria statale. Un periodo durato 7 anni, un periodo di tentativi, alcuni riusciti, di fare le cose con intelligenza e strategia imprenditoriale. Questo periodo insolito è stato chiamato la stagione dei due professori. I due professori. Il 3 novembre 1982, per chi lo ricorda, era un giorno nebbioso a Milano, ma sereno a Roma. Al numero 89 di Veneto, sopra piazza Barberini, e quasi all'altezza dell'ambasciata americana, in un palazzo colorocra costruito negli anni 20. Era in pieno svolgimento una piccola cerimonia, un po' particolare, ma destinata comunque a segnare un momento significativo nella storia politico-economica dell'Italia degli anni '80. L'imponente palazzo era ed è il quartier generale dell'Istituto per la ricostruzione industriale, IRI. Quella singolare creazione del 1933 che, secondo gli uomini di Mussolini, doveva costituire la mano dello Stato nell'economia, lo strumento attraverso il quale Roma poteva avere un ruolo nello sviluppo delle industrie strategiche e dell'infrastruttura del paese. Nel dopoguerra l'IRI ha svolto un ruolo senz'altro importante, facendo costruire i grandi impianti siderurgici, installando le reti telefoniche della penisola e realizzando anche le autostrade, ma lungo il percorso verso gli anni '70 gli obiettivi originari del gruppo cadevano sotto l'ombra vergognosa della politica. I politici erano riusciti a dirottare l'IRI e a farlo diventare un grossissimo feudo di lottizzazioni, di potere e influenza, di investimenti non plausibili, ma politicamente attraenti nel Mezzogiorno e altrove, di caccia ai voti, anche attraverso l'utilizzo del gruppo per la conservazione di posti di lavoro e il salvataggio di aziende private in via di fallimento, e naturalmente anche per piazzare amici e compari attraverso le famose nomine nel settore bancario e altrove. Insomma, l'IRI che ospitava quella cerimonia del 3 novembre 82 era diventata una gran bella mucca da mungere per la classe politica, una delle facce peggiori del sistema italiano. Basti pensare ai diversi scandali dei fondi neri e si avrà un'idea di come rivoletti del grande fiume di denaro, il giro d'affari nell'82 era sopra il livello di 37 mila miliardi. Potessero finire nelle mani di persone, di partiti. Fu Michele Sindona, uno dei grandi gangster finanziari del dopoguerra italiano, prima della sua morte, a spiegare in tribunale a Milano come era venuto a capo dei fondi neri dell'IRI nel '70. Secondo Sindona il meccanismo era ben organizzato e molto preciso. Per ogni appalto dallo Stato si pagavano commissioni di oltre il 3%. 1% ai democristiani, 1% fra socialisti e socialdemocratici, 1% fra repubblicani e liberali e una piccola frazione ai missini.